Qualcosa mi è nuovo e la paura di esser solo E il mio amore dov'è? Chi c'è al posto mio? Questa qua l'ho scritta nel 92 Ero nato io Sono del 72 L'ho scritta per te Nel 92 l'ho scritta per me Io avevo 20 anni Ho capito di essere pronto ad affrontare una ragazza Quando la mia invidia nei confronti di altri Diventava ormai una cosa insopportabile Era stato naturale, poi neanche difficilissimo Inserirmi in un contesto di rapporti e sentimenti ovvi Per il mio essere un adolescente Ma adesso ho vent'anni Mi sembrano mille Sono rimaste poche cose E ho molti meno amici Qualcosa mi è nuovo E la paura di sprecarmi E il mio amore dov'è? Chi c'è al posto mio? Siamo tutti più freddi di quanto crediamo Siamo molto più insensibili di quanto pensiamo Ci desideriamo, poi ci amiamo Chissà perché ad un tratto ci dividiamo Oh, I still love you Ho studiato come tutti perché mi avevano costretto Non ne capivo la ragione Ma ora ti ringrazio Ovunque tu sia Qualche volta i miei minuscoli problemi Possono essere state misere cazzate Per me erano gravi Ma adesso ho vent'anni Mi sembra una vita E non perdo più il tempo agli angoli delle strade Qualcosa mi è nuovo Qualcosa mi è nuovo E la paura di essere solo E il mio amore dov'è? Chi c'è al posto mio? Siamo tutti più freddi di quanto crediamo Siamo molto più insensibili di quanto pensiamo Ci desideriamo, poi ci amiamo Chissà perché ad un tratto ci dividiamo I still love you I still love you Madonna mia Oh, io c'ho i brividi, eh C'ho i brividi Ragazzi, il concerto privato di Morgan oggi abbiamo Io c'ho veramente i brividi, è una roba assurda Morgan, provi sempre, ora che hai suonato questo pezzo Provi sempre le stesse emozioni che ti hanno portato a scriverlo Fantastico In effetti ragazzi, questi testi qui non esistono più Sì, anche le parole comunque sono belle toccanti Non so quale altre oggettive Una delle mie canzoni Si dice sempre che è altrove Altrove, ma altrove non è la migliore Titolo, scusami, perdonami I still love you Ah, giusto Primo disco di Bruvertivo Allora Ciao